Mi sono messa subito a disposizione perché abbiamo bisogno di persone serie che lavorino sul territorio. Sono Edi Palazzi, vice sindaco del comune di Nemi. Questo è il mio terzo mandato. Mi sono occupata sul territorio di cultura e turismo. Ho valorizzato e tutelato il territorio, portato avanti le tradizioni del nostro paese, facendo dei grandi eventi che sono a livello nazionale ed internazionale. E oggi mi candido alla Regione Lazio. Sono stata chiamata da Luciano Ciocchetti per questa candidatura che ringrazio. Ho vissuto sulla mia pelle l'immobilismo di questi dieci anni di Zingaretti, sia sulla sanità, perché la sanità è un diritto e quindi tutti devono accedere e devono essere tutelati. E a noi qua nei castelli ci hanno chiuso tre ospedali, tra cui Albano, Genzano ed Ariccia. Abbiamo un ospedale, il NOC, che doveva essere di 270 posti, ad oggi a 140 posti. Abbiamo il territorio, tutti prontosi a corse al collasso. Bisogna, con Fratelli d'Italia, che ha un piano per riprendere la sanità e dargli una svolta decisiva, perché non è possibile avere lunghe liste d'attesa, non è possibile che sono stati tagliati i posti negli ospedali. Abbiamo le infrastrutture che non ci sono stati investimenti in questi dieci anni. I nostri territori sono un po' abbandonati a loro stessi. I cittadini non hanno più fiducia e non vogliono più andare a votare. Quindi io faccio un appello perché bisogna cambiare e questo è il momento di cambiare. Io sono candidata con Fratelli d'Italia e porterò avanti tutto il mio lavoro che ho fatto nel mio piccolo territorio. Metterò a disposizione il mio operato e la mia conoscenza. Quindi vi chiedo a tutti di darci un sostegno. Bisogna barrare il simbolo e scrivere Palazzi e Maselli. Maselli con cui faccio coppia perché lui è di Roma ed è un consigliere regionale uscente che anche dall'opposizione ha dato grandi risposte al territorio. Quindi vi chiedo di aiutarci, di sostenerci perché dobbiamo ridare dignità alla nostra regione Lazio. Barra il simbolo di Fratelli d'Italia e scrivi Palazzi Maselli.